2, 1, vai! destra 3, 100, destra 3 meno, 100 a vista sconnesso, sinistra 2 sconnessa, 50, stai a sinistra, destra 2, in accenno sinistro 100, sinistra 2 lunga lunga per destra 3, sinistra 2 lunga lunga per destra 3, in sinistra 2 più, in sinistra 2 più, in destra 3, tarda chiude 2, 20, destra 4 sconnessa, in sinistra 3 più, 50, sinistra 2 più, sinistra 2 più, in sinistra 3, 30 sconnesso, destra 2, tarda chiude, 2, tarda chiude, in sinistra 4, 100, sinistra 4 100, stai a destra, sinistra 4 sconnesso, 50 a vista, destra 3, per sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, 30, destra 3 lunga lunga sconnesso, in dosso, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, 10, destra 3, per sinistra 3 più, 20, stretto e alle case, stretto e alle case, destra 2 chiude, in sinistra 3, 100 destro sconnesso, dai eh, sinistra 4, 100 a vista, stai a destra, sinistra 3 più, 100, destra 3 lunga, 50, destra 4, lunga lunga, in sinistra 3, 4 lunga lunga, in sinistra 3, 30, 30, sinistra 2, sinistra 2, 10, destra 2, chiude, stai, in sinistra 2 più, 2 più, 20, sinistra 2 lunga, chiude, in destra 3 lunga, destra 3 lunga, in sinistra 2 più, lunga lunga, 30, sinistra 3 suddosso, in destra 2, 2, in sinistra 3 più, 10, sinistra 3 più, in destra 3, 20 a vista, destra 2, sinistra 2 lunga, per alla croce, destra 2 più, 50, destra 2 più, 50, a rail, destra 2, tarda, chiude 2, in sinistra 2, in sinistra 2 più, in destra 2, chiude, 20, accenno destro, in sinistra 2 apre, 20, 2 apre, 20, taglia, sinistra 2, 20, taglia, destra 2 più, sporca, destra 2 più, sporca, 10, destra 2, scivola, in sinistra 2, a rosso, chiude 2 meno, per destra 2 più, sporca, in sinistra 2, a rosso, chiude 2, 10, destra 2 taglia, sporca, in sinistra 2 più, 20, sinistra 2 più, 20, sinistra 3 più, in destra 3 meno, 50, accenno sinistro, in destra 3, in sinistra 3 lunga, sporca, in destra 3 più, per destra 3 sporca, 30, sinistra meno, attenzione qui, in destra 2, per destra 2 più, lunga, in arrail, sinistra 2 sconnesso, 50, sinistra 2 scivola, sinistra 3 meno, lunga, in destra 3 taglia, 10, destra 2, attenzione, attenzione, lunga taglia, in sinistra 2, 20, sinistra 2 apre, in sinistra 2 più, lunga, lunga, apre, lunga lunga, 2 più, 20, destra 2, tarda sporca, in sinistra 2 scende, 10, sinistra 2, per sinistra 2, 50, alle case dosso, sinistra 3 più, in accenno sinistro, in destra 2 più, 30, 2 più, 30, destra 2 meno, in sinistra 3, in destra 3 sporca, chiude 2, 20, accenno sinistro, 100, a rosso, sinistra tornante, bravissimo Stefano, sinistra tornante, per destra 4, 100 a vista, destra 3 lunga, subito, sinistra 3 meno, 3 lunga, subito, sinistra 3 meno, in destra 2 lunga, 10, 2 lunga, 10, lunga lunga, 10, sinistra 2 chiude, in destra 3, in accenno destra, vai vai, fine qui, basta, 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 va bene Stef, va benissimo, ma qui dov'è? Tu hai perdre suo? Tu hai perdusione? Tu hai perdusione? Grazie a tutti